I sacrificed my money to buy this scrap gold 139 grams for 6,250 euro and transform this to one amazing Cuban necklace to make more profit. When the finished product it remains only 126 grams. It's normal when you're melting gold, it losing grams also. Amazing! Wow! So yan mga kadiskarte, itong scrap gold na to ay ang grams nito dati ay 139 grams. So kapag tinutunaw namin siya, nababawasan siya ng grams. So nung ginawa na namin siyang necklace, nung kompleto na lahat at okay na ang necklace, naging 125 grams na lang siya. So yan guys, malaki ang nawala sa grams, pero dahil nagawa natin siya ng magandang necklace at Cuban necklace siya, mas may bebenta natin ito ng mas mahal. So tingnan natin kung magkano ang magiging profit natin sa mga scrap gold na to na ginawa nating alahas. Let's go! So yan mga kadiskarte, tinawagan natin ang isa nating kaibigan na isa ring negosyante dito sa Milan. So tingnan natin kung may titinda natin itong necklace na to. Bella macchina, eh? Bella. Ciao amico mio. Agora è pronto da buono? Sì, sì, sì. Va bene? Bene, bene. Questo è il Aspettavo. mio amico grande. Mamma mia. Allora amico mio, io ho chiamato te di qua, un negozio perché io c'è una collana cubana Bella. che ho appena fatto. Ti faccio vedere se tu vuoi, va bene? Va bene, va bene. Volentieri, vuoi vedere? Sì, sì, sì. Spacca. Minchia, pesantissima. Sì. Spacca, fratello. Mi è, Faccio... mi è piaciuto tanto. Qui è alto, eh? Sì, sono un 85. Cavolo, fratello. Visto? È difficile trovare qua in Milano, eh? Sì, non trovi mai anche così lunga. Non trovi. Cavolo, mi è piaciuto tanto, fratello. Buono. Bello, bello. Ci sta? Sì. Quanto mi fai questo, fratello? No, questo è 14... 125. Allora mi fai 3,80. 13,80. Chiudiamo adesso. Mi è piaciuto, fratello. Aspetta, 1000 euro di 13. Dai, Neanche facciamo... 3,9. 13,9. Facciamo... Dai, va bene, va bene. 13.900? Sì, va bene, va bene. Grazie Va bene, mille, grazie, fratello. grazie. Ciao. Mi è piaciuto tanto, eh? Guarda, ragazzi. È bello, bello. Va Vieni bene. da lui che è veramente un bel lavoro, bel affare. Va bene, amico. Tutto a posto. So yan mga kadiskarte, isang paldong araw na po ngayong araw na to. Paki-follow po ako sa aking video para makita ang araw-araw nating diskarte. God bless.